Buongiorno da Sicilia 24, questi i titoli di oggi. Violenta ondata di maltempo sulla Sicilia con raffiche di vento fino a 180 km/h sullo stretto, centinaia di alberi e pali abbattuti, danni diffusi, interventi senza sosta dei vigili del fuoco, disagi nelle isole Eolie isolate per ore con autostrade chiuse e collegamenti marittimi sospesi. 2 vigili di Mister Bianco nel Catanese sono stati accerchiati, scaraventati a terra e presi a calci e pugni da 5 persone, tutto per la contestazione di un divieto di sosta. Proseguono le indagini della Procura di Gela sulla frana che ha messo in ginocchio Niscemi, nuovo sorvolo della polizia e sopralluogo del procuratore, l'inchiesta al momento contro ignoti ipotizza il reato di disastro colposo mentre si valutano soluzioni alternative alla viabilità compromessa. Non ha ricambiato lo sguardo e l'ho colpita. Questa è la confessione dell'aggressore di una donna a Palermo accoltellata alle spalle. L'uomo arrestato aveva ancora le mani sporche di sangue. Carnevale ecologico nella mostra realizzata dagli studenti delle scuole catanesi in metropolitana. L'arte del riciclo si intreccia con la fantasia. Calcio in Serie B, Palermo all'assalto dell'Entella per cercare di avvicinarsi al vertice. Inzaghi è la partita più importante dell'anno. Serie C oggi al De Simone il derby tra Siracusa e Catania. La gara sarà trasmessa in diretta in esclusiva su Telecolor, appuntamento a partire dalle 16:30. Ancora buongiorno, il maltempo ha colpito la Sicilia con raffiche di vento anche fino a 170-180 km/h. Sono tanti i danni in tutta l'isola con centinaia di alberi sradicati. Francesco Triolo. Sicilia flagellata dal vento e dal maltempo, raffiche arrivate anche a 180 km/h sullo stretto di Messina, centinaia di alberi sradicati, pali dell'illuminazione abbattuti, pannelli fotovoltaici, tettoie, dehors di locali divelti dal vento, una situazione registrata in tutta la città. Potenziato il COC per le segnalazioni delle emergenze. Situazione difficile anche in provincia, vigili del fuoco al lavoro in particolare a Barcellona, Milazzo e Patti, chiusa al traffico in mattinata per oltre un'ora l'autostrada Messina-Catania nel tratto tra Giarre e Tremestieri per consentire la rimozione degli alberi caduti e riaperta solo dopo le 8:15 in condizioni di sicurezza. A Taormina raffiche da 100 km/h, 2 alberi sono caduti sulla centralissima via Leonardo da Vinci, bloccando l'entrata e l'uscita da Palazzo Malaga. Isolate dal tardo pomeriggio di ieri invece le isole Eolie, bloccata in porta a Milazzo anche la nave, unico mezzo che aveva garantito i collegamenti, seppure solo con Vulcano, Lipari e Salina. Da domani ripartono i collegamenti con gli aliscafi. Oltre un centinaio gli interventi anche a Palermo effettuati dai vigili del fuoco, soprattutto per la caduta di alberi e pali della luce. Vento forte a Catania, così come a Mascali, decine di alberi caduti anche a Caltanissetta. In via Bissolati è stato necessario l'intervento di un'autoscala per liberare la facciata. Anche a Trapani sono stati un centinaio di interventi dei vigili del fuoco. A Marausa, sempre nel Trapanese, il mare ha invaso la strada. Cambiamo argomento e ci spostiamo nel Catanese a Mister Bianco. 2 vigili sono stati accerchiati, scaraventati a terra e presi a calci e pugni da 5 persone. Tutto questo per la contestazione di un divieto di sosta. Sentiamo il sindaco di Mister Bianco. Mister Bianco è una città che riconosce e sostiene il lavoro quotidiano e professionale degli operatori di polizia locale. Fin dal primo momento ho seguito personalmente la vicenda e sono vicino agli operatori coinvolti in questa triste vicenda e siamo al loro fianco per qualsiasi iniziativa possano loro intraprendere. Noi abbiamo sempre investito nella polizia locale fin dal primo minuto, fin dal primo momento, con risorse, uomini e mezzi. Episodi come questo ci danno ancora più determinazione nella continuare ad investire non soltanto risorse ma ancora più energie a tutela e dignità del decoro, della sicurezza e della legalità della nostra città. A Niscemi, sorvoli, sopralluoghi, nuove ipotesi di viabilità e un'inchiesta per disastro colposo. C'è una nuova fase, entra in una nuova fase il post frana che ha messo in ginocchio il comune del Nisseno. Sentiamo Gerri Italia.
Le indagini procedono senza sosta. Il pool frana della procura di Gela, coordinato dal procuratore capo Salvatore Vella, continua a monitorare palmo a palmo il territorio colpito dallo smottamento che ha messo in ginocchio Niscemi. Nelle ultime ore un nuovo sorvolo con l'elicottero della polizia ha consentito di osservare dall'alto le zone più impervie, irraggiungibili via terra. Grazie a telecamere ad alta definizione i tecnici hanno potuto analizzare con precisione l'estensione del dissesto e individuare nuovi punti critici. Subito dopo il procuratore Vella ha effettuato un sopralluogo sulla strada provinciale 11. Oggi unico collegamento viario da Gela con il paese. La trazzera, realizzata d'urgenza al Genio Militare, infatti conduce soltanto alle aree rurali e non garantisce un vero collegamento stabile. L'inchiesta, al momento contro ignoti, ipotizza il reato di disastro colposo. In parallelo proseguono le verifiche sulla viabilità alternativa. Nuovi sopralluoghi sono stati effettuati sulle provinciali 82 e 35 con l'obiettivo di definire un progetto unitario e rapido. Per la SP 82 in particolare si valuta l'ampliamento della carreggiata fino a 8 metri per garantire maggiore sicurezza e fluidità al traffico. Intanto è stata individuata e segnalata la nuova fermata del bus in Contrada Vituso per consentire agli studenti pendolari di raggiungere Caltagirone. Ma la dimensione del fenomeno preoccupa. Durante un lungo sopralluogo con vigili del fuoco e consulenti dell'Università di Palermo è emerso che il fronte di frana è molto più esteso dei 5 km inizialmente stimati. Un lavoro complesso e delicato, lo definisce il procuratore Vella. Da lunedì partiranno i primi interrogatori dei tecnici informati sui fatti. A Niscemi, tra macerie, paure e inchieste, l'emergenza intanto resta aperta e il ritorno alla normalità appare ancora lontano. Sono ripresi i recuperi nella fascia più pericolosa, quella per intenderci detta la zona nera tra i 30 e i 50 metri dal fronte del crollo. Il nostro Gerry Italia ha raccolto la storia di 2 giovani imprenditori che hanno perso davvero tutto. Sentiamo. Il suono degli allarmi dei geolaser che nelle scorse ore hanno segnalato continui movimenti del terreno oggi si spegne. Vento e pioggia hanno provocato numerosi falsi allarmi, costringendo alla loro temporanea disattivazione. I dispositivi verranno riprogrammati nelle prossime ore. Intanto, nella zona rossa della frana di Niscemi, i recuperi sono ripresi. Nella fascia più instabile, tra i 30 e i 50 metri dal fronte del crollo, le squadre USAR dei vigili del fuoco operano con robot telecomandati per lavorare in sicurezza nei punti più pericolosi. Ed è proprio qui, in questa zona, che sorgevano la casa e la pizzeria di una giovane coppia, Tony e Benedetta. La casa non c'è più, portata via dai primi crolli. La pizzeria invece è ancora lì, sul ciglio della frana, ma loro non ci potranno mai più rientrare. Per me ho sentito un senso di vuoto perché noi abbiamo investito tutto in quella zona con le attività, la casa, avevamo preso anche una campagna sempre di fronte alla casetta, perciò avevamo dei sogni, pensavamo di vivere il resto della nostra vita in questa zona, infatti abbiamo investito in questa zona. In questo caso uno si deve rimettere per forza in gioco e ricominciare da zero, da come avevamo cominciato 7 anni fa praticamente. Stiamo cercando di capire come andare avanti perché comunque viene il momento dei risarcimenti, di cercare di quantificare per poter andare avanti e come fare. Da quel giorno, da quella domenica, voi non avete più una casa, non avete più un posto di lavoro perché entrambi ricadono in zona rossa, tra l'altro nella zona rossa più calda. Sì, la casa non c'è più, è crollata, mentre il posto di lavoro rientra nella zona rossa e c'è stato detto che per certo non possiamo più riaprire, quindi abbiamo già svuotato la pizzeria. E mentre si attendono gli aiuti annunciati dalla regione, a Niscemi la priorità resta la sicurezza, perché sul ciglio di questa frana non ci sono solo edifici, ma intere vite da ricostruire. La donna accoltellata alle spalle a Palermo non ha ricambiato lo sguardo e l'ho colpita. Questa è la confessione dell'aggressore. Marco Gullà. Non ha ricambiato il mio sguardo e non ci ho visto più. Massimo Gaiardo De Stefano, l'uomo che ieri ha accoltellato alle spalle in via Libertà a Palermo Maria Tricarico, ha confessato il motivo per cui ha ferito la donna. Ha anche ammesso di non avere preso per alcuni giorni i farmaci che deve assumere per i problemi psichici da cui è affetto. La donna era appena uscita dal parrucchiere quando è stata raggiunta dall'uomo di 52 anni. L'aggressore ha affondato la lama colpendola a un polmone e provocando una lesione a una vertebra. I due non si conoscevano e l'uomo ha
avrebbe agito in preda a un raptus. De Stefano è stato arrestato in quasi flagranza dalla squadra mobile che l'ha rintracciato a casa. Aveva ancora le mani sporche di sangue e ha fatto ritrovare il grosso coltello da cucina utilizzato per il tentato omicidio. In via Libertà non si parla d'altro. L'aggressore era noto ad alcuni residenti, ma non aveva mai lasciato presagire che potesse commettere un atto così grave. Incontriamo anche il titolare della parruccheria che per primo ha soccorso la signora. Era ferita e accusava proprio il fatto di non poter respirare. Avete subito chiamato i soccorsi, la signora era terrorizzata, ha visto lei anche che comunque era piena di sangue, era ferita proprio nella parte Ma lei non si rendeva conto neanche di quello che aveva, perché lei pensava di aver subito un colpo e basta. Noi addirittura pensavamo che con questo evento fosse caduto qualcosa e l'avesse colpita. E poi abbiamo scoperto che aveva questa ferita nella schiena. L'aggressore adesso si trova in carcere in attesa che il GIP decida la misura cautelare da applicare. È probabile che la procura poi disponga una perizia psichiatrica. Adesso ci fermiamo, c'è una pausa, torniamo tra poco. E siamo alla seconda parte del nostro telegiornale, andiamo a Messina. La Guardia di Finanza ha eseguito un sequestro preventivo di beni per oltre 1,2 milioni di euro nei confronti di 2 soggetti indagati per truffa ed esercizio abusivo dell'attività finanziaria. Gli indagati, operanti tra il Messinese e la Svizzera, proponevano investimenti obbligazionari riconducibili a società estere, promettendo rendimenti elevati e sicuri. Il sequestro riguarda il profitto della presunta attività fraudolenta. Il procedimento è nella fase delle indagini preliminari e gli indagati sono da considerarsi presunti innocenti fino a sentenza definitiva. Dare voce alle operaie e agli operai agricoli vittime di sfruttamento è un fenomeno che non sembra avere rallentamenti, quello del caporalato, e che rimane nel mirino della Huila, che ha riconfermato Nino Marino alla guida del sindacato a Catania e Messina. Orazio Longo. Il caporalato come fotografia di un mondo del lavoro che, nonostante gli sforzi, rimane troppe volte lontano dalla legalità e dal concetto stesso di dignità. C'è un'agricoltura buona che non è quella dominata dallo sfruttamento e dal lavoro nero, mentre le imprese criminali, molto spesso infiltrate dalla mafia, vanno messe fuori gioco. A dirlo è la UILA, l'Unione Italiana dei Lavoratori dell'Agroalimentare, che ha riconfermato alla guida del sindacato di Catania e Messina Nino Marino. Poniamo sempre l'attenzione sulla legalità del lavoro. Produciamo cibi di qualità. Produciamo cibi che danno la vita e i lavoratori hanno una povertà comoda, hanno tutti i servizi ma non hanno i soldi per poter vivere. Accanto al reato di caporalato c'è una zona grigia che è il sottosalario, la mancanza di tutela sulla sicurezza del lavoro. Su questo bisogna fare altro, fare intervenire gli enti bilaterali, riuscire a monitorare le aziende. Abbiamo gli strumenti anche telematici. Il sindacato non può essere lasciato solo, tutte le istituzioni debbono collaborare. Durante l'8º congresso che si è tenuto a Catania sono stati riconosciuti i premi a Michele Cucuzza, direttore di Telecolor e Antenna Sicilia, e a Lorena Dolci per i servizi giornalistici che hanno svelato la baraccopoli di Ciappe Bianche a Paternò, luogo simbolo delle nuove schiavitù in agricoltura. Il Carnevale ecologico in metro, inaugurata la mostra realizzata dagli studenti delle scuole catanesi, quando l'arte del riciclo si coniuga con la fantasia. Tonino De Mana. Abbiamo riprodotto le 4 stagioni, riciclando ovviamente già cose usate come tappi e cartone ovviamente. Qua come vediamo nel mare ci sono alcune conchiglie. Conchiglie, ma anche meduse e granchi. L'estate nelle 4 stagioni in mostra alla stazione metropolitana Giovanni XXIII è tutta nella fantasia degli alunni delle 4ª e 5ª classi dell'Istituto Comprensivo Montessori Mascagni di Catania, che hanno aderito al progetto Il Carnevale ecologico, l'allegro mondo della natura floreale. Maschere, oggetti, disegni e lavoretti, tutti rigorosamente legati al Re Burlone, sono stati realizzati con il duplice scopo di divertirsi e di tutelare l'ambiente. I nostri bambini, per realizzare questi lavori, sono andati a reperire il materiale direttamente dai cestini dei rifiuti. Qua possiamo vedere gusci delle uova, il flacone del detersivo, piuttosto che le bottiglie o del semplice velcro. Il progetto è stato promosso dalla
dell'assessorato alla pubblica istruzione del Comune di Catania. L'ambiente è uno dei temi fondamentali da portare avanti all'interno delle scuole, lo abbiamo fatto già con i presepi questo inverno, lo riproponiamo oggi con le maschere di carnevale. La mostra sarà visitabile fino a martedì 17 febbraio. Ci fermiamo ancora, c'è un'altra pausa e poi andremo al calcio, cominceremo con il Palermo all'assalto dell'Entella. Siamo al calcio, il Palermo all'assalto dell'Entella per avvicinarsi alla promozione diretta per Inzaghi. Si tratta oggi della partita più importante dell'anno, il servizio di Marco Gullà. È la partita più importante dell'anno. Testo e musica di Pippo Inzaghi che oggi al Barbera contro l'Entella dovrà guidare il Palermo alla 7ª vittoria consecutiva in casa e al 13° risultato utile consecutivo. I numeri sorridono ai rosanero che però devono pigiare ancora sull'acceleratore per mettere ulteriore pressione alle prime 2 in classifica, oltre al Monza terzo. Io penso che sia la partita più importante dell'anno, senza dubbio. Primo perché affrontiamo una squadra che ha battuto il Monza, aveva battuto il Frosinone, perché il Frosinone ha pareggiato all'ultimo minuto, avrebbe meritato di vincere, per cui già questo ha battuto il Cesena la scorsa partita, ha pareggiato a Spezia in 10 dopo 20 minuti. Questo ti fa capire la forza dell'Entella, a cui faccio i complimenti perché penso che l'Entella sia veramente la sorpresa della stagione. Inzaghi dovrebbe cambiare 4-5 calciatori rispetto alla partita contro la Sampdoria. Uno è sicuramente Peda che andrà in panchina perché non è al meglio. Al suo posto uno tra Magnani e Beresischi. Jonsen dovrebbe partire dalla panchina, Ledo Aron affiancherà Palumbo sulla tre quarti. Il Palermo inizia a guardare i risultati delle dirette concorrenti, anche se Inzaghi non vuole cali di concentrazione. La classifica 12 giorni fa non potevamo guardarla perché eravamo chiaramente staccati dal gruppo di testa e dovevamo cercare, abbiamo capito che prima di guardare la classifica bisognava creare qualcosa. Mi sembra che la strada sia stata intrapresa, però il cammino è ancora lungo e arduo, per cui io, al di là della classifica, io devo guardare la continuità delle partite, la crescita della squadra. Al Barbera, fischio d'inizio alle 15. E oggi in Serie C è la giornata del derby tra Siracusa e Catania, un regalo di San Valentino per i tifosi siciliani perché la gara sarà trasmessa in diretta in esclusiva su Telecolor. Francesco Triolo. Un punto in 2 partite, 8 in meno della capolista Benevento, anche se c'è una partita da recuperare. Il Catania però cerca di ritrovare il passo giusto e l'occasione arriva con il derby che si gioca alle 17:30 al De Simone di Siracusa. Partita che si preannuncia spigolosa contro un avversario che ha necessità impellente di punti, che ha perso 5 delle ultime 6 partite. Il Catania, per dirla alla Toscano, deve metterci energia, testa, una squadra meno timida e più spavalda, anche se il termine non era proprio quello. È una partita come l'andata, dove la testa farà la differenza. Nel senso, le squadre che hanno affrontato il Siracusa, guardando la classifica e non guardando quello che fa, ci hanno sbattuto col muso. Noi all'andata non abbiamo guardato la classifica, abbiamo guardato quello che fa il Siracusa, siamo stati lucidi fino al 95esimo, abbiamo fatto la partita che dovevamo fare e l'abbiamo portata a casa. Il derby è una partita a parte, dove i valori si azzerano e le motivazioni, la voglia di portare a casa il derby faranno la differenza, ma ci dovrà essere anche tanta lucidità. Concretezza e lucidità, concetti chiari, così come chiara dovrebbe essere la formazione che Toscano ha ormai in mente, con una difesa a 3 formata da Pieraccini, Allegretti e Celli, anche se c'è Miceli che torna disponibile dopo la squalifica, Casasola e Donnarumma sulle corsie, Quaini e Di Noi e mezzo, anche qui Di Tacchio si è allenato negli ultimi 2 giorni ed è tra i disponibili, può essere un'opzione. In attacco con Lunetta squalificato sembra che i ballottaggi debbano essere risolti su Jimenez e Bruzzaniti dietro forte, anche se Toscano lo ha quasi anticipato, anche Rolfini può trovare spazio. 4-2-3-1 probabile per Turati invece, con Arditi punta centrale, Di Paolo, Contini e Pannitteri ad agire alle sue spalle. C'è fiducia anche a Siracusa, 3.500 di spettatori previsti, trasferta vietata ai tifosi del Catania, partita che sarà trasmessa in diretta, in chiaro, in esclusiva su Telecolor. Diretta Stadio prenderà il via alle 16:30, presentazione del match, le voci dei protagonisti poco prima del calcio d'inizio, la telecronaca dei 90 minuti e le interviste al termine della gara per 4 intense ore.
Bene, con questo servizio si conclude questa edizione di Sicilia 24. Vi ricordo il nostro prossimo appuntamento alle 14. Vi lascio alla rassegna stampa curata oggi da Emanuela Corsi. A tutti una buona giornata.